Auguri intanto e auguri soprattutto alle maitunate, quelle belle, vere, sincere. Nel vocabolario dialettale il termine giacchetta, oltre a identificare il capo di abbigliamento ben noto, viene spesso utilizzato dal volgo come sinonimo di accoppiamento o del congiungersi sessualmente. Questa è una storia d'altri tempi che racconta come una volta, per colpa di una giacchetta, si era costretti a prendere a scatola chiusa una moglie con annessi e connessi. Un pacchetto completo che non sempre si rilevava un buon affare. Ma si ditte che teniva una bella figlia, Nicoli, ma si ditte che mi diva questa bella figlia, Nicoli, ma si ditte che sta figlia va tutta d'oro, Nicoli, ma si ditte che sta figlia mi diva a me, ma non mi si ditte che teniva una cosa torta, che teniva pure i baffi, povero a me, come aia fa, ma non mi si ditte che teniva la luna, che pure i baffi, povero a me, come aia fa, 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.